Sono Stewie Griffith e sono qui per ucciderti. Oh, grazie a Dio. Cosa? Fallo. Buoni fine alle mie sofferenze. Tu? Vuoi che io ti uccida? Andiamo, che stai aspettando? Premi il grilletto! Beh, ma che gusto c'è a farlo così, scusa? Mondo Gane, non ti senti bene? No, tutto ok, tutto ok. Ho solo bisogno di riprendere fiato. Non riesco a capire, io ho sempre creduto che tu fossi allegro, felice. Lo ero infatti tanto tempo fa. Costruivo giocattoli per i bambini e le bambine, amavo il mio lavoro e i bambini amavano me. Ma poi le cose cambiarono, la popolazione mondiale continuava a crescere e crescere. I bambini volevano giocattoli sempre più sofisticati, noi facevamo trenini e bambole. Avete mai costruito un iPod o ordini per milioni di iPod? A proposito, vorrei una nuova versione di Quicken. Guardate i rifiuti tossici che stiamo producendo. Le tossine stanno causando anche più danni dei rapporti tra consanguinei. Consanguinei? Venite a vedere. Ho cominciato con una famiglia di elfi magici e ogni anno me ne servivano di più, sempre di più, per tenere il passo. Ora sono il prodotto deforme di mostruose mutazioni genetiche. Almeno il 60% sono nati i cerchi. Il carico di lavoro le distrugge, ma non conoscono nient'altro. Finché il loro istinto non le avverte che la fine sta giungendo e allora vanno fuori nella neve e muoiono. Poi vengono mangiati dalle renne, cosa che ha reso questi pacifici animali, creature selvagge e feroci, avide di carne e di elfo. Non prego neanche più, per loro mi sembra inutile. Quale Dio permetterebbe questo? Questo però non c'è nelle canzoni e nelle poesie. È una specie di film dell'orrore. Ma come l'hai potuto permettere? Io? Non è mia la colpa di questo, è colpa del Natale. Non senti più le campane suonare quel senso felice di festa. Al posto suola paura, ora c'è il Natale, ci sta uccidendo. La lista regali ci fa vomitare e il suo pensiero ci soffrirà. E questa lista è per metterla, sai, il Natale ci sta uccidendo. Ma i sogni aspettano che tu li realizzerai. Basta un sorriso e dai un senso a quel che fai. Non mi importa, perché qui non resisto più. I sogni ormai sono i cubi che cacciano le vene. Quello era il tempo in cui i piccoli elfi, quei giochi felici, stippavano. Adesso di trans sono strafatti, perché il Natale ci sta uccidendo. Ogni tre lì ho un fatto e aumentare, non lo vedevo in questo l'acqua. Ancora le dita, mi sa, non lo ispidendo. Ma non capisci che per noi l'importante sei. Aspettarti a noi dalla felicità. Mie opera, i sogni, neri e blu, questo non va più. Quanti anni ho, dai, mi ha perdito. Ogni canzone ha un intervento, e cresce verso di pensare che gioia è. Voglio dire da te che è stato io. micha e trooa, che gloria si speri, che gioia di cinza. come te casare!